Ciao a tutti, siamo qui con questo bollitore, un comunissimo bollitore elettrico che porta in pochissimi minuti l'acqua in ebollizione. Qui vedete la quantità, mezzo litro, da mezzo litro a un litro la quantità minima e massima di acqua, ma il problema di questo bollitore è questo qui. Guardate, è interno. Tutto il calcare è andato a formare una importante incrostazione all'interno. Guardate qua, è anche poco piacevole. Guardatelo bene, ve lo faccio vedere. Ora vediamo come andare in pochi passaggi a rendere questo bollitore nuovo e andando a rimuovere tutto questo calcare che è andato a formarsi nel fondo. Avete visto? Innanzitutto vi ricordo anche che qui l'acqua comunque è molto dura, ma ho montato comunque nel contatore dell'acqua anche un filtro che va a filtrare, un addolcitore, tutta l'acqua che arriva in casa, ma nonostante ciò rimane comunque piena di calcare. Ora andiamo a renderlo nuovo pulendolo. Innanzitutto, guardate qui, posizioniamo il nostro bollitore lì. Prendiamo, guardate qua, un semplicissimo bicchiere d'acqua, guardate, vuoto, e prendete questo prodotto qui, aceto di alcol, guardate qua, aceto di alcol, uso alimentare, acidità, vedete 6%, per conservare, per pulire. Costa pochissimo, vi lascio il link se lo volete ordinare su Amazon, se no lo trovate anche nei principali supermercati. È molto economico, è trasparente, lo andiamo, guardate qua, semplicemente ad aprire. Avete visto? Guardate, adesso qui apriamo la clip superiore. Ora prendiamo il nostro aceto di alcol e andiamo a riempire il bicchiere. Guardate qua. Fate un bicchiere a 3/4 più o meno. Tra 3/4 abbondanti lo versate dentro il bollitore, guardate qua. Sentirete subito un forte odore di alcol, non preoccupatevi. Poi andate a riempire lo stesso bicchiere, guardate qua, acqua di rubinetto, e la versiamo dentro. Un bicchiere di acqua, guardate qua, secondo bicchiere di acqua, e un altro po'. La quantità è quasi le 3 volte tra alcol, aceto di alcol e acqua di rubinetto. Avete visto, siamo oltre il livello minimo, lo chiudiamo. L'importante è che passiate comunque il livello minimo nel vostro bollitore, dopo varia anche in base alle dimensioni del bollitore. Si posiziona nella sua piattaforma riscaldante, si accende il bollitore e si lascia agire. Ora cosa farà? Porterà l'acqua e l'aceto di alcol in temperatura e inizierà così a lavorare il nostro aceto di alcol. L'aceto di alcol è questo qui, guardate bene, viene anche chiamato aceto bianco. Non è un aceto di vino, non è l'aceto da cucina, è un aceto di alcol che funziona benissimo come anticalcare, ha un odore abbastanza forte ma comunque fa presto ad evaporare. Lasciamo il bollitore, guardate bene, vi faccio vedere qua il bollitore, guardatelo. Lasciate il bollitore acceso e lasciatelo lavorare. Non dovete aver fretta.
Si vede già la differenza, si sta staccando. Guardate il calcare come si stacca, vedete? Guardate come sta agendo, guardate come lo pulisce bene il bollitore. Guardate come pulisce bene il bollitore. Quando arriverà in temperatura staccherà in automatico qua la corrente. Guardate qua, essendo in ebollizione, l'acqua si alza e va a pulire tutta la parte interna del bollitore, quindi come vedete non serve riempirlo, tenetelo tra il minimo e il massimo, l'importante è che sia sopra al minimo la quantità. Ora lo lasciamo sempre acceso e lo lasciamo lavorare ancora. Guardate il risultato intanto. Vi faccio vedere anche un'altra cosa intanto che ci siamo, guardate qua, qui c'è una retina, dopo ve la faccio vedere meglio. Qua nella parte superiore in questo modello c'è una retina che praticamente va a filtrare tutto il calcare o le parti solide che escono. Dopo vi faccio vedere che la rimuoviamo e andiamo a pulire anche quella. Guardate qua il bollitore, si è pulito molto, ma come vedete qua si sta ancora staccando e sciogliendo del calcare. Quindi cosa facciamo? Semplice, lo lasciamo agire ancora. Eventualmente lo riaccendete. Guardate qua. Questa procedura la potete effettuare anche 2 volte se necessario. Fatela finché il bollitore non torna completamente nuovo. Guardate il bollitore come sta già diventando pulito. Il bollitore, guardate, c'è ancora un po' di calcare, quindi lo lasciamo lavorare ancora. Se vedete qui c'è ancora un po' di calcare. Avete visto? Guardate, comunque si è sciolto e si continua a sciogliere. Lo muoviamo bene per pulire tutta la superficie. Ce n'è ancora un filo lì, come si può vedere. Di qua non c'è più niente. Il bollitore sta tornando nuovo. Aceto di alcol e acqua di rubinetto. Praticamente la quantità è una di aceto e tra le 2 e le 3 di acqua. Quindi un bicchiere di aceto di alcol e 2 bicchieri e mezzo, 3 bicchieri di acqua di rubinetto. Guardate qua, vedete com'è quasi completamente pulito. Noi non abbiamo fretta, lo lasciamo agire. Una volta comunque che avete terminato la pulizia del bollitore è molto importante sciacquarlo bene. Sciacquatelo più volte, fateci passare dell'acqua. Non mettetelo nel lavastoviglie, assolutamente. Rischiate di buttarlo via se lo mettete dentro il lavastoviglie. Ora vi faccio vedere meglio, guardate qui, vedete lì? Quello è l'unico calcare che ora è rimasto. Ve lo faccio vedere meglio appena si ferma la bollitura. Vedete qui? C'è ancora qualche puntino di calcare, ma guardate, ve lo faccio vedere bene, guardate. Lo ruoto a 360. Avete presente com'era prima? L'avete visto? Guardate ora com'è nuovo, pulito. Guardate, non c'è praticamente più calcare. Ci sono 2 puntini qui e noi togliamo anche quelli. Lo riaccendiamo. Lo facciamo andare finché non viene. Un'altra cosa, quando lo andate a svuotare nel rubinetto, ricordatevi sempre di aprire l'acqua del rubinetto, perché l'acqua così calda in bollitura, come quando scolate la pasta, può a lungo andare danneggiare
le tubature di casa dello scarico. Il bollitore, come vedete, è tornato nuovo. Guardate qua, non c'è più un filo di calcare, guardate. Avete visto? Non c'è più un filo di calcare. Adesso gli facciamo fare un altro giro, lo muoviamo un po' per muovere la soluzione nella parte anche più alta. Vedete, guardate, il calcare neanche si vede più, è proprio disciolto nell'acqua. L'aceto di alcol è un ottimo anticalcare, economico, abbastanza salutare perché non dà grossi problemi comunque come altre cose più chimiche se vengono respirate. L'odore è forte ma svanisce in pochissimo tempo perché evapora e porta un ottimo risultato, ha una buona efficacia. Guardate qua, apriamo. Guardate dentro com'è. Avete visto com'è diventato bello pulito il bollitore? Ora lo andiamo a svuotare. Vado qua, apro l'acqua e vado a svuotarlo. Mettiamo l'acqua e iniziamo a sciacquarlo bene. Si sente un po' di odore, l'odore dell'aceto di alcol, non preoccupatevi, andrà via, non fa nulla, può piacere o meno l'odore. Guardate qua di nuovo, pulizia. Adesso vi faccio vedere una cosina, una chicca. Guardate dentro com'è bello pulito ora il bollitore, non c'è più un filo di calcare. Se per caso il vostro bollitore non è venuto nuovo, bello lucido, non preoccupatevi, rifate un altro ciclo. Guardate qua cosa vado a togliere, guardate, avete visto? Cosa sono andato a togliere, guardate. Questa, che è il filtro che ha questo modello qui, non è detto che il vostro filtro ce l'abbia, si inserisce dalla parte interna, così. E andiamo a pulire anche questa. Vedete, qui si va a fermare la parte solida, è un filtro che hanno alcuni bollitori, dopo verrà pulito. Intanto vi faccio vedere il bollitore, è tornato veramente nuovo, guardate qui, non c'è nient'altro da dire. Iscrivetevi al canale per vedere tanti altri video, io sciacquo ancora bene il bollitore, pulisco il suo filtro e poi lo faccio vedere alla mia ragazza che sarà sicuramente contentissima di trovarsi il bollitore rinnovato. Se vi serve un bollitore vi lascio in descrizione sotto al video il link di questo qui che è un ottimo prodotto.